Hello Love to play Kill lane Comunque non mi stavo facendo Giocare Blitzkunk Da Stavo facendo un po' Da Da un bel po' Se viene un altro smolder Vado a casa Ah quindi ora Blitzkunk E' diventato Orco Benvenuto King Asa King Va bene Ce lo pigliamo in culo Che dobbiamo fare Il nostro pick più forte E' per me bannato Why is it up GG? Why is it up GG? Nautilus Rakan Entrambi giocabilissimi Va bene C'è Brauma Ope Ma Contro il mondo Non vorremmo giocare Nautilus Contro Gnarja E' più giocabile Nautilus Se mi prendono Brown Mi metto a piangere Però ragazzi Sono più debole Si vede proprio Dalle mie reazioni Sono più fragile Adesso Si ci manca la P Con Charlotte Midley Questo è un hit Mi passa Non bravo Mi va bene pure Rel Ma non bravo Ma non bravo mi sa che non è un po' un counter sai di mf perchè la impegisce di ultare ogni volta che io ingaggio direi di giocare ai tabby tabby invadiamo vaffanculo dai dai che questa la vinciamo poi vado a casa vero basta devo mangiare dove andare a non giocare a basilico non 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 che cazzo che cazzo di bar e sono uguale a gira Mi farà male? No Hai avuto esperienza? No Va benissimo Spero che tu vinci Auto vinc Non c'è l'auto Ha il flash Non l'ammazzo Spero Goto goto Non lo prenderà a male Che cazzo c'è la cosa Mi sono distratto un po' Guardare questa coglione Ho perso tutto lì Che cazzo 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 i muurderi che si amo ad 83 dovemo vivere a sian Non ho capito game Comunque tutto bene qua Ci sono rovinati Velvet ha fatto il colpo grosso Io l'ho mo qua Killabile Non è killabile Guarda che lo ingaggia Ma manco se lo vedo Sto giocando male adesso Buon posizionamento Qua vinciamo Ma se lo ingaggia Jin Siamo più forti Ma nemmeno di tanto Ma c'è stato un boss Ho fatto il bullo ma non potevo fare il bullo Qua è una merda ragazzi La situazione della guida è messa male Ma guarda che l'ha pushata Dice che non c'è lo jungle Non si ferma Facciamo così cagare Posso ingaggiare forse Jin Vuole rivedere lo jungle Ripeto Vinci Senti Dove tu lo vinciamo Secondo me Secondo me no Però con più o meno Anzi io vinciamo Ma di poco E' una Non è uno lì in questo E' una scalamuccia Per rompere il cazzo Ma in realtà è meglio così Non dobbiamo fare nulla Adesso facciamo una schiantata Vedete che siamo a posto Posso trovare un'abilità che non devo usare Ricogliamo Scarpe, armatura Armatura Scarpe, armatura, armatura Siamo grossi Cerchiamo per Drake E' un recall Siamo in tempo Ah non ce l'ho Armatura, armatura Cazzo E' un bel recall Cerchiamo per Drake Facile facile Oh Questo è un slow-mo Secondo me è il giocato di muore Il giocato di muore Sembra ci dovesse passare Non vogliamo prendere Quasi sono in base King Si cazza addosso Quasi sono in base Non viene di pullarlo fuori Perché tanto c'è poco di PS Va vicino al jungler E si è anche nella posizione più sicura per fare un drago Non con me sempre Vabbè se sai qui Credo che abbiamo vinto il drago Non so se avrei oltretto così presto con un MF Potrei essere più patiente Ma sono morti Dice muore Sto godendo Muore Ma vaffa Lo sto godendo Questa è una benorme È il vercare Abbiamo i tabi sul back Vediamo il recolto super carino Ci facciamo un locket E il frozen Frozen potrebbe essere forse a giro Però ci hanno tanto P Pisa che mi faccio Senti un attimo Faccio il frozen Ma con un pezzo di MR Non lo prendo subito Sì sì ci facciamo il frozen ragazzi Anche perché questo build attack speed Tutta la vita frozen stream E lo uccide Va bene Guarda qua Ti temo poi il flash del top player E anche lui ha flashato Sai cosa chiedi Hai i piselli Andiamo a aiutare i piselli C'è quella ultima Che è il focus azienda Non vorrei farmi vedere se è possibile Ok direi che posso andare Qua io gioco no? Giochiamo proprio facile Li ingaggiamo? Quanto siamo più forti? Ma mica tanto Ma direi bene Grabo ma per ridere Non deve essere un fight Molto bene Beh Era uno scherzo il mio Cioè non volevo ucciderlo Era una burla Per giocare Perché è molto importante Perché è molto importante Capire l'intento Tu stai ingaggiando Per uccidere O stai ingaggiando Per gioco Perché è diverso Cambia tutto C'è un'altra E poi chiudiamo Frozen Perché sennò Azzerci buca ovviamente come burro Qua partì scherzi quello che intendo È che l'obiettivo non è uccidere L'obiettivo è poccare con quel grab Non devi andare all'in Perché all'in magari è rischioso Però magari i grabbi li metti a capire Al secondo ingaggio vai per all'in Quello è il senso che voglio dare Hanno abbonato Blitz Ma l'altro è still looking good Qui si può giocare no? No così non gioco Una volta che arrivi al master È veramente facile di vederci Ma c'era Blitz che le droppava sempre Una volta fatto il master Non è vero Perché il master dovrebbe essere più facile Che tutta la televisione È più difficile Qui ci sono dei livelli E' più complicato vincere Un casino ogni volta E cosa è successo? Dove l'estratto Flame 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 Non posso giocare Solo tankare Solo tankare Così c'è Questa roba è bellissima Questa roba è bellissima Questa roba è bellissima Oh cotto Ho sbagliato tutto Se fai Sfaltare E' un vero Vincere Vincere Porco di me Non mi aspetta Comunque adesso Lui ci buca Lo sapevamo Non mi aspetta Lui Ti faccio Hanno poche No mi faccio questo Top vincere Ma sono stanco Ragazzi Siamo Questi sono errori Proprio di mancanza E lucidità E' come se il cervello Dicesse basta giocare Stai giocando a 15 ore Ora l'avventura Questo Quello è morto Non ci credo Potrebbe salvarsi E' morto Non muoio Ma non muoio Ma muoio Sì sì Eh certo Non so perché Si è convincere Vincere Perché vencerai Il grab Prima Perché no Il grab Prima Se mi avevo Un culo Infinito Ma comunque C'abbiamo Questo Muori No Oh Che stiamo C'è anche Il frost Adesso Leona è un mino Rispetto a me Lo fa cagare Io vado per il leone Non lo prenderò io E' un bello E' un bello Che è giusto Però ma è me Come lo sei Un petrino Io lo ammazzo Per queste cose Sono troppo Muore Sto bene A me il leone Non c'è Pagano Mille volte più forte Come player Come campione Ma da merda Rispetto a me E' proprio Butta a guardare Anche la niente Che ha buildato Mi fa proprio schifo La voglio Mi faccio altre merda Mi faccio questo Però adesso ci facciamo Sai cosa? Ci facciamo Il night Night Per MF Non mi serve Abista al master Però così Non ci uccide Allora è sbagliatissimo Si è già morto Io ho avuto uno del due Occhio Questa muore Guarda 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 Non hai idea di che cosa sia Di cosi niente Fai le morte Alla pavocannone E' più brutta Un posizionamento No Mi vede Non mi vede più nessuno Grande Ah Sanno di me Allora Ragione Abbiamo il muore Abbiamo sentito il peso Non ci possiamo pure Contattare Io non posso Giocare là Potrei ingaggiare Più tempo passa Più ingaggio E' giusto? Ma certo E' giusto Ha sicuramente ragione Guarda Che scazzo Ma non ce l'ha Non ce l'ha Sicuramente non ce l'ha Non devo avere Forse ragione Io Wow Che va per te Giocare Per drake Per baron Vision Adesso Minchi Siamo fidati Comunque Prima Mi hanno ucciso Non ci avevi Scommesso Nella Che moriva Così Facile Ma che Cazzo Fai Sei troppo Giocare Giocare non è buono, non è buono non è buono muoio? no buona col, credi si dopo questo me ne faccio un altro no, non me ne andai ma poi devo cucinare vorrei avere una fianzata non mi vai di fare una signora per cucinarmi ma ora ragazzi non sono più disposto a fianzarmi se non ci mettere la firma sopra oh sentano no poteva avere una calcolata da Gespuia poteva ingaggiare ma mi sembrava cazzato va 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 tutto molto gridi direi che deve essere almeno se stiamo qua, no? potevi fare la bistro ma la milla volte meglio il nezzo potevo giocare, non posso giocare ma non muore ma non potrebbe morire ma non posso non piegare la advise potrebbe essere vorrei a zero mischi pro player 2 ci avvicinavo a jingo si perché ho il frozen questa roba davvero è fistici muore? potrebbe muonirci c'è il drago ma lo sai che muoio? Olaf e Moktober si è salvato non devi stare vicino ai muri poco ma sicuro lì sono nei muri sei morto king mi spiace per te magari lo puoi giocare detto fa... lol so bad ha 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 mettere il sale sulla farita lo stai facendo bene come è il nightzone in base volendo? ma qua si finisce occhio occhio dove cazzo sta girando? jumpa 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 che dove ho pedito ok voglio? lo sai che ce l'ha? la chance che io muoia? un coglione che mi avessi preso un po' gli etti le cazzo grave è un official game god comunque ragazzi perchè vi leggerete di dare la perfezione? guardate questo grafico 53% fisico 48% magico sono ma che stanno difendermi? ma da chi? dai loro demo? dai loro paure più grandi? da cosa stanno scappando? ma giuola ma puro dire mio? no eh Il Mets vuol dire una Belved o MF MF è un po' meglio di Belved Anche se Belved secondo me è più efficiente Vabbè mi fai da pego Vorrei cambiare videogioco E non giocare più a un Tower Defense Dove io sono i cattivi Hai capito perché non vi conviene più giocare a videogioco Dobbiamo prendere il Baron Dai, che c'è nel Baron, dai Non so che cosa dire più Cioè avete Leona che sta intando da livello 1 Imbarazzante performance E poi è peccato staccare così perché stavano girando bene Secondo me non lo devo fare mai Che palle ho portato con le partite ma vi ripeto ragazzi erano dei buoni game molto sfortunati Non ho perso minimamente più c'è me stesso Ma tu stai proprio tirando da lì Ma non ti ricordo Ma non ti ricordo Ma non ti ricordo Ma non mi ha dato altri 5 secondi di via Guarda come te giocare Guarda come te giocare Chi l'avrebbe mai detto che avesse perso ragazzi? Questa è la sua rendevo pure io Ma dove va? Prego Dice TV Scusatemi Faccio un'altra Porco due È un problema con il gioco d'azzardo Che vorrei fare sto cazzo di challenge di merda Sono in bolla Sono forte Sono bello Sono un grande uomo Sono alto Sono Ho i capelli rossi Ho una buona champion pool Ho un buon atteggiamento di confronto della vita Sono forte Sono Dio Ho mal di gole Soprattutto ciò Ciò Catarro Sono il cazzo di protagonista